prego, apri questa busta. Sì, va bene, ti voglio sposare. Apri la busta, Maria, grazie. Apriamo la busta. Maria, io dicessi pure a tia che io non feci niente di male. Può parlare? Io sono qui per chiederti perdono. Alle volte nella vita si fanno degli errori. E guarda, le cose se tu non le dici, non le sai, non le puoi dire. So benissimo di aver sbagliato. Mi dispiace tanto per quello che feci. Ma ha fatto veramente un monte di male, guarda. È difficile rimediare. C'è posta per te, tra poco, su Canale 5. Buonasera, buonasera, benvenuti a C'è posta per te. Questa sera abbiamo degli ospiti un po' speciali. Andiamo subito con la prima ospite della serata, che è Mara Venier. Tesoro della scia, Maria come stai? Te devo dire una cosa, Maria, te devo proprio dire una cosa. Io tutte le sere, il sabato, non so mai cosa fare. A tutte ste storie sul divano, mi metto, mi faccio la tisana al finocchio, Tutta sta gente che si mette a piagne, guarda, mi fa veramente scassare, come si dice a Roma, adesso guarda che c'è un altro ospite, lo so che deve entrare, lo so che adesso sta per arrivare, poi se no dice che abbiamo fatto troppa scena senza di lui. Eccolo che arriva, è Christian De Sica. E buonasera, cari amici, buonasera. E sono molto contento di essere qui nella creme di Mediaset. Praticamente a Canale 5. Insomma, volevo dire una cosa, Maria, sei stupenda, sei fantastica, però te devo dire una cosa. Maria, fammi dire, ormai siamo moderni, voglio dire, tu sto programma hai cominciato 20 anni fa. Ma ormai c'è sta Facebook, c'è stanno tutte le cose moderne, c'è sta la posta elettronica, ma che è sto bustone, ma leva sta busta, ma che stai a fare? Dico Mara Venier, pure tu, ma che invidia Mara Venier, c'ha 75 anni quella, ormai siamo a febbraio, la pepata stava a gennaio, ma che stai a invitare? Comunque volevo dire che sono molto contento e in tutti i casi sono cacci vostra. Bene, adesso abbiamo un altro ospite, un collega di Christian, è Massimo Boldi. Bestia, che dolore pazzesco! Maledetta, fatene via! Cosa hai invitato Christian De Sica? Che non vuole più fare film con me! Maledetta! Tingiti i capelli di biondo, faccia la pirla! Ma che sei già bionda? Ma stai zitta! Beh, la figlietta della pizzeria! Portami via, che se no ti metto incinta! Ciao, Cipollina! Bene, ancora qui la prossima ospite, che è una cantante, Anna Oxa. Ti lascerò decidere per chi sarà al tuo fianco, piuttosto che permettere di dirmi che sei stanco. Lo faccio perché in te ho amato l'uomo e il suo coraggio e quella forza di cambiare per poi ricominciare. Bene, grazie ad Anna Oxa. Adesso andiamo con il prossimo ospite, che è Enrico Ruggeri. Buonasera, benvenuti a questa nuova puntata del video. Scusate, mi dicono dalla regia che siamo a C'è posta per te e che non siamo al video. Allora ripasso la parola alla nostra Maria De Filippi e scusate ancora, ci vediamo al video. Grazie, buona serata. Bene, rieccoci qui. Adesso il prossimo ospite è un altro cantante che conoscete bene, che è Francesco Renga. Tutti con queste R. Angelo, prenditi cura di lei. Sono ferro e cartone le mie ali e così, come una fotografia dai contorni incerti è questa vita.
Non mi fate incazzare perché se io entro in questo studio sfascio la busta e tutti gli studi di Canale 5 perché io sono un politico serio e non Novella De Filippi, voglio sapere perché io veramente spacco tutte le cose. Bene, chiedo scusa a tutto il pubblico di Canale 5, probabilmente vi sarete resi conto che c'è stata un'eruzione di Ignazio La Rossa. Adesso andiamo con il prossimo ospite che è mio marito Maurizio. Buonasera a tutti, benvenuti a C'è Posta per te. Intanto volevo dire una cosa, volevo dire a tutto il pubblico del Canale 5 se non siete d'accordo che Maria c'ha questi capelli che sono sempre stati. Allora io per favore chiamate il parrucchiere di Maria perché se può veramente guardare. Perché allora chiamate al numero, per favore datemi il numero, che il numero è 4856741872. Com'è possibile? Perché non ti può veramente guardare Maria? E Maria, allora l'importante state buoni, mi raccomando, andate avanti con questa vostra trasmissione che è bellissima. Io adesso devo andare via, ciao Maria! Nemo! Ringrazio Maurizio, mio marito. Maurizio, vai pure a casa che ti ho messo il sonnifero nella tisana al finocchio. Allora, adesso andiamo avanti con il prossimo ospite. Andiamo con Luca Giurato. Buonasera, benvenuti in questo inizio di fine settimana. Sono troppo contento di essere qui con te, Maria, perché veramente tu lo sai, Maria, che io sono un tuo grandissimo estintore, perché veramente questo programma, che poi tra l'altro ci hanno tratto anche un film, no? E poi dopo ci hanno tratto il libro perché C'è Posta per te, e quindi sono troppo contento di essere in questa trasmissione questa sera. Buona serata a tutti, soprattutto alle donne e anche alle donne. Grazie e buona serata. Bene, grazie anche a Luca Giurato. Adesso andiamo un secondo in pubblicità. Pubblicità. L'ho detto, pubblicità. Io voto per Miranda, voterò Giorgio, a Jessica perché secondo me fa troppe lavatrici. Allora io voto Alberto. Allora io voto Marica. Grande Fratello, mercoledì 20:40, Canale 5. Bene, eccoci ritornati dalla pubblicità. Adesso c'è un, come dire, messaggio importante che andrà a reti unificate dell'ormai ex Papa Ratzinger. Quante R. Cari fratelli, care sorelle, siamo qui oggi, in questo giorno di gioia, per annunciare, tutto il bene, che c'è bisogno nel mondo, e soprattutto per le donne, ma anche per tanti uomini, e vi saluto e vi ringrazio, arrivederci, Bene, grazie per il messaggio di Papa Ratzinger. Adesso dobbiamo mandare un RVM di un cartone animato. SpongeBob, preparami subito un Krabby Patty. Ecco, grazie per l'RVM, ringrazio la regia. Adesso andiamo a presentare un altro ospite che, come sapete, è la nipote di Mussolini, Alessandra. Voglio sapere come ti sei permessa, Maria De Filippi. Dov'è la telecamera? Eccola! Maledetti stronzi che non siete altro! Voglio sapere come vi siete permessi di dire che io sono la nipote di Mussolini. Io prima di tutto sono la nipote di Sofia Loren. E di Mussolini chi se ne frega, va bene? Adesso divento comunista, visto che c'avevo anche uno zio che lavorava al comune. Stronzi! Eccoci qui arrivati, giunti a fine puntata. Adesso faccio arrivare la cagna. Ether, vieni qua, Ether. Perché ogni tanto do i croccantini a Ether, faccio la veterinaria. Buona serata e grazie per averci seguito.